Questo è il mio club. Trascorriamo le notti qui, su un divano insieme al pelle rossa, cercando di apparire meravigliose quanto basta per far sì che dei tizi spregevoli ci portino a letto. Tu non te ne andrai? Presto avremo una nuova vita. Lo domando solo un'altra volta. Dove sono? La freccia. Metti la freccia. Hasta la vista, baby. Che vogliamo essere? Lepri o volpi? Volpi. Volpi tutta la vita. Noi. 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 Grazie a tutti.